Tutta la città insieme, questa è la lista che sostiene come candidato sindaco di Venezia l'attuale presidente della municipalità Giovanni Andrea Martini. Servizio. Il titolo di un film simbolo di impegno civile, Le mani sulla città, per denunciare un quinquennio di amministrazione di Venezia durante il quale l'interesse privato, poteri forti legati all'investimento turistico e immobiliare, avrebbero preso il sopravvento sull'utilità pubblica. Questa è la scelta di Tutta la città insieme, una delle liste scese in campo contro Luigi Brugnaro. La situazione in città d'acqua e di terra è peggiorata in maniera sensibile perché la volontà di dare spazio a realtà e iniziative private ha messo la cittadinanza e l'utilità pubblica in secondo piano. Nel dossier presentato alla stampa una lista di 25 luoghi ceduti ai privati, da Palazzo Papadopoli all'Ospedale al Mare, abbandonati come l'ex Umberto I a Mestre o chiusi alla città come l'Arsenale. Senza parlare poi appunto della realtà di Pili che diventa e che è fondamentalmente il conflitto di interessi più pesante che grava su questo sindaco e che incide sulle scelte che ancora oggi stanno facendo. Un comitato, quello per Martini sindaco, che ha deciso di mettere la sua sede vicino al parco Piraghetto di Mestre, una zona segnata dalla presenza di spacciatori. Il tema sicurezza è stato quello che il sindaco ha cavalcato nella scorsa elezione come propaganda e sappiamo che, i cittadini ci dicono questo, che è proprio un tema che non ha trovato risposta e anzi